Cravui, localitat sotto dal comune di San Vit de Tor, 420 abitanti, e è di sicuro di ete romane, par vie che ha esistin olmis di quel periodi, ma il documento più antico che si conosce è dal 1326, in che volte il non agliere Krauglo, ma è probabile che Cravui al divegni dal sloven crava o cravli che al vuol di vace o alc di simil. Difat, tor dal X-XI secolo, i patriarci s'acclamarono in slave a ripopolare i territori devastati dai Ongers. La iglesia è dedicata ai Sants Canzians, protettori quintiri des inondazions, e fa sentire la vicinanza de Tor, turint che un tempo almenacciava frequenti inondazioni, e a rimarcare di più questo fatto è la settecentesca statua di San Juan Nepomuceno, che è proprio lì davanti all'iglesia, anche lui san protettore quintiri des alluvions. Le storie antiche Cravui era sotto dal patriarca di Aquilee, ma quel che al comandava era il conte di Gurize. Dal 1420 buone parte dal Friul Patriarchin al vigni conquistato dai veneziani e anche Cravui al subì quel stesso destino. Dal 1477 e va riguardata una brutta incursione turca, dula che Cravui e vigni in parte brusate. Dal 1500 in seguito è morta senza eresi dal conte di Gurize, la località passa sotto dagli Habsburgs, che resta così fin dal 1918. Quando che dal 1615 tra Austria e Vignesie sclopà la guerra di Gardisce, a Cravui la famiglia vignude de Ciarnie di Niccolò Stefaneo e era tanto taccade ai case di Austria e Niccolò alziri ricet tra gli smuris de fortezze di Gardisce, dant manfort ai Austriacs. I arciducai, a grate de sua fedeltà, a conferire a famiglia Stefaneo un lot di terre fabbricabili a Cravui e a Niccolò il titolo nobiliare di baron, facendo diventare la famiglia nobile. La imponente costruzione di Stefaneo che si viota al DDV è stata scominciata tor dal 1640. Tra alternis vicendis, tor dal 1850, la nobile famiglia e vive moments patriotics, quando che i tre maschi di famiglia si arruolarono in legioni furlane, ma dal 1890 l'ultimo Stefaneo al morì senza lasciare eredi, troncando così la dinastia. Dal 1925 il palazzo di Cravui al fu venduto alle famiglie venite dai Roncato. De grande guerra il palazzo al diventà ospedale militare e ricover per i soldati de terze armate. Lì al dimorà anche il poeta Gabriele D'Annunzio, che a 11 di giugno del 1917
al dedicare un'orazione funebre a Vittorio Bellipanni, capitani dai Carabiniers e medaglie di Arint, Soami, una lapide e riguarda l'avvenimento. Al fo dopo le prime guerre mondiali che Cravui e tutta la contea di Gorizia e Gardisce è passata definitivamente sotto d'Italia. Intanto della seconda guerra mondiale, il palazzo al fu occupato dagli inglesi e il giardino al diventare accampamento per gli indiani. Palazzo e giardino a subire in conseguenze disastrose. La ultima disavventura la villa è partita al 2014, dove che un incendio al fiscato di brutto opere artistiche interni e relativi mobili, ma con un subitano interventi di restauro, le strutture del palazzo e le sue dipendenze sono tornate come prime. Il restauro ha lasciato dentro anche la antica fornace per ceramiche, dove che si può inviare i locali grandonons. Sì. Là è la mia famiglia. Là c'è mio padre, mia nonna, mio nonno, mia zia e mio zio. Questa è una fotografia che grazie alla Valentina. I Fors è una curata mostra di resti di produzioni ceramiche che si possono definire veris operis artisticis. Per l'edilizia era quel cambio cambio. Dove la vendette? E la vendette agli operai. Tal giardin, tesuase di questo palazzo, ogni anno l'associazione Tormilagis organizza una rievocazione storica tanto interessante che riguarda la festa di San Jacopo in Palasi, in tiempos di contrasto tra l'imperio austriaco e la Serenissima. Prima di Cumò, però, la festa veniva rievocata in Palasi, sul posto dove esisteva la chiesa di San Jacopo. Palasi era un borgo antico tra Cravui e Tapoian, che col tempo non era restata che la chiesa, ma anche che poi demolita tal corso dal 1700. In che volte te feste di San Jacopo in Palasi, territorio austriaco, voleva incomandare la festa ai veneziani e anche fa valere la loro autorità. Il più de svolti però creava in contrapposizione e contrasti anche pesanti tra la comunità che pal più stava con la Chiesa d'Austria. Vi ho detto allora qualche scena, in che volte a Caval, in maneadis dal 2007 sul look dall'antico borgo di Palasi. E dal 2017 dal giardino del Palazzo Stefaneo Roncato, che queste volte senza chiavai, con sceni in costumi maneadis dai figuranti del gruppo storico de Fortezze di Palme, che rievochi la lettura dal proclame des autoritas venitis, con la conseguente reazione de milizie austriache. Noi, Capitano Andrea, portavoce del provveditore e ministro Soldo e generale Ditto. Noi, consorti di Soldo, dovendovi far qui, in loco e territorio dei Palasi, giurisdizione nostra, far oggi festa pubblica ed evitare gli scandali, quali potrebbero occorrere mediante il rapino delle armi. Gli ha mandato e commissione del reverendo Ser Camillo Bondan, nobile Zambetta di Strasoldo, a nome suo e degli consorti della casa sua, aventi giurisdizione in dito loco e territorio dei Palasi, campi, alberi, braide,
sotto pena di lire 40 se di giorno ed una marca se di notte, oltre a pagare il danno. Se proibisse di cazzare e di mettere lazzi, ed altresì di scoprire e muovere i coppi della chiesa, e seccar nidi o altra cosa. Nessuno abbia ardimento a bestemmiare, ove passare il nome dell'Altissimo Dio, ovvero Madre ditta Virgine Maria, santi e sante, sotto pena della disposizione della Serenissima Signoria, dato nella nostra residenza di Strassoldo il giorno del Santo Giacomo. Alla voce! San Marco! San Marco! San Marco! San Marco! San Marco! San Marco! Viva l'Austria! Austria! Come Austria? Viva l'Austria! Marco! Ma siamo in territorio austriaco, non veneto! Come osate a dire queste cose davanti a un pubblico così? Cosa? Non potete, questo è territorio nostro. Non ho accettato. Impossibile non accettare, lei è obbligato ad andarsene via da questo loco. Infame! Mai! Laverai col sangue le tue offese. Non può lavarmi col sangue! La mia lama ucciderà prima il suo testa. Chiedo scusa per le offese datemi e preghiamo il Signore di festeggiare questa festa tutti insieme. Accettate. E andiamo a bere assieme. E anche a mangiare. Al celebre la messa per Furlan pre George Longo, Graulees, messe accompagnate dai coros di Crauì e Tapoian. La liturgia eucaristica in onore di San Jacopo, in nome del Padre e del Figlio e Spirito Santo. Amen. La grazia di nostro Signore Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e il dono del Spirito Santo che se riconduce voi altri. Frati e sur, sin a voi per ricordare, per pregare San Jacopo. In principio, giurando mandare perdono al Signore per tutti i nostri peccati. La rievocazione storica la conduce in sostanza da sodalizi Tormilaghis ed Obilla, le di Paron. Da allora l'associazione ha realizzato più di 160 iniziative in 28 anni. Siamo voluti ritornare qua presso la Villa Roncato anche per rendere omaggio ancora una volta alla famiglia Roncato che ci ha ospitato per tanti anni e quest'anno è motivo di gioia per tutti. E il professor Stefano Perini che al conte ai presents la storia di queste antiche fieste. Qualcosa di antico e per farlo rivivere, no? Per vedere che quell'antichità fa parte della nostra tradizione e fa parte della nostra vita.
Questo passato riguarda in particolare un villaggio che oggi non c'è più, appunto il villaggio di Palasio, no? Fiesta di Santiago in Palasi, no? L'abbiamo chiamata. Questo piccolo agglomerato di case a fin al ven consegnati il premio Tormilagis 2017 a una eminente personalità delle culture locali. L'Associazione Culturale Tormilagis esprime il proprio riconoscimento al professor Ferruccio Tassin, assegnandogli il premio Tormilagis 2017. Già direttore dell'Istituto per gli Incontri Culturali Mitteleuropei di Gorizia. Inoltre, come giornalista, pubblicista, è stato redattore della rivista Catmos, direttore di Sodaltò, redattore di Nuova Iniziativa Isontina, socio fondatore e membro del comitato di redazione di ALSA. Ecco, se qualcuno non capisce l'italiano, devo fare la traduzione simultanea. Ecco. Ringrazio chi ha avuto l'idea di darmi questo riconoscimento. Edo Billa e il professor Stefano Perini sono venuti a dirmelo, a pronunciare. La fiesta, come sempre, è finisce con la mettuda des giambi sotto di una tavola e la conseguente degustazione de cene preparate dal sodalizio culturale Tormilagis. Non so. Biel esempi di feste popolari per mantenere il ricordo di faz de proprie storie locali. Alle parchel che torneremo volentieri anche il prossimo anno. Mandi!